Uno, due, più corto, tre, poi devi partire con l'altra. Danza, mi diventa la danza classica. Uno sport. Un bellissimo sport, allegra, sempre giovanile. Ballare. Un'arte. Ballo. Ballare. Divertirsi. Ballare. Il ballo, la danza in generale. Magari ti puoi anche sfogare con la danza. Per me o no? Danza è divertirsi. Passione. Passione, libertà, senso di appartenenza a un gruppo. Io ti dico ballo. Ballo. Mi piace ballare, mi metto a destra da sola. Vita. È così bella. Secondo me è un modo di esprimersi, di rilassarsi, di… Io mi vado di far calare la panza. Mi piace, però non soltanto ballarla. Ti piace e credo che sto ballare bene. Mi piace. Divertimento. A me viene in mente come prima cosa l'espressione del corpo. Movimento. Io quando ballo vivo. Movimento libero. Arte, espressione e libertà. Mi viene in mente la ballerina sul palco che balla la danza dei cini. Com'è che era? Tutto e niente. Tutto e niente. Movimento, musica. E divertimento anche. House music. Un'espressione del corpo. Tutto ciò che riguarda anche una cosa mentale. Se dico danza dico movimento. Sia fisico che morale. Testa. Street dance deve essere una danza del corpo e della mente. Break dance. Break dance. E poi pop. Artistico. Nessuno che ti deve dire come fare. Non l'ho mai fatta però vorrei provare. Danza libera. Mi vengono in mente i ragazzi giovani, i ragazzini, gli adolescenti. Persone che si vogliono divertire, che vogliono esprimere quello che sono in strada. Hip hop. Break dance, hip hop. Uno ci si mette e balla. Gli artisti di strada. Quei ragazzi che certe volte li vedo così nelle feste, nelle saghe che organizzano. Ho visto tutti questi ragazzi che ballavano per strada, che si rotolavano. Non so se è break dance, qualcosa del genere. Non so. Però a me è piaciuto, coinvolgente, quello bello. Mi viene in mente l'hip hop. In America che ballano... Mi ballano l'hip hop per strada e mi viene in mente quello. No. Non è il mio genere. Noi. Sì. La nostra vita. Hip hop e jazz. Movimenti del corpo coordinati a un ritmo specifico. Mi viene in mente come prima cosa la break, che sicuramente è un po' datata, però da allora non credo di avere più seguito. Sendo in strada, penso a un'arte, non so, agli artisti di strada. Ballo da strada. Sì, mia figlia fa hip hop e poi c'è break dance, poi fanno freestyle, dipende. La break dance, quindi ragazzi che fanno un po' di evoluzioni per terra. È un'arte quella. Secondo me è un'arte la danza di strada. Alle spalle ci sta l'infamma e fino a quando non ti mori tipo cane. Cane randaggio della strada, cane malvagio. Fino a quando non ti rendi conto, frottuto per una vita in sera. Fino a quando non ti si accorta che l'Italia, l'Italia è ancora più nera. Più nera perché sei lì al paese, negli sotto la stazione. Ogni volta sei tu bambina ancora a guardarla a me le visione. Io invece già da bambino in strada con le duce, le Nike, le Prada. A fare soldi sporchi solo per vivere come porci, come malati, tornati a casa croci. Ogni volta siamo nati solo per un ideale, un ideale che alla fine è la politica. Troppo banale, nato sempre nel male, nel male più oscuro. Ogni volta io dal ghetto esco sempre un po' più duro. Più duro della vita in sera passato sotto i ponti. Più duro della vita guardare gli altri tipo fossi dai monti. Ogni volta sulle spalle del film mangiare. Quando arrivo improvvisato con un tempo quattro quarti. Ma nei nostri tempi diciamo non c'era la musica come era adesso. Ho ballato per un anno alla scuola di pop di San Polino. Mentre poi lo faccio solamente per chi ha voglia di capire cosa fa l'MC. Negli anni 80 e 90 andavo a ballare in discoteca, la musica disco dell'epoca. Vestitini fatti dalla mamma, perché allora la mamma faceva i vestitini. Gli abiti con le spalline imbottite, quelle minigonne strettissime, tutte. Quando arrivo con il tempo che infrango, mentre porto questa cosa lentamente mi espando. I primi giradischi abbiamo cominciato a conoscere la musica su questa giradischia. Perché prima si andava da ragazzi, si andava nelle discoteche così. È uno sfogo, come si può dire. Quando senti una musica viene automatico. Altra tango, la mazurka, la calerone. No, mai, mai, mai è andato. Ma mai, mai davvero. Te lo giuro, mai è andato a ballare. Come mai venne mai a ballare? Non mi è mai piaciuto. Però suono, eh? A me piacerebbe, ma zero al quoto. E la domenica andiamo a ballare con i nostri ragazzi. Che buono a definire che mi sono fidanzato. Fanno qualcosa da ballare e stare lì anche tutta la notte. Piace tantissimo. Io ho provato a ballare liscio, latino, discoteca. Anche da solo però, io ballo anche da solo in casa. Sì, sì. Basta che c'è la musica che io sento. Metti subito il movimento. Basta che c'è un po' di ritmo e ci si muove. Ma da puzzi, ho cici. Ma da puzzi, ma da puzzi. Ma da puzzi, ma da puzzi. Ma da puzzi, ma da puzzi. E' sempre stata lì bella, fin dall'inizio e fin alla fine del mio schema. Ogni volta ho capito che devo fare piani morali per andare avanti nella vita. Invece ho scoperto che la vita è una cosa che ti fotte, non è per niente tu aiuta. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti